lavora soffia lavora sali sul battello tenendoti la sciarpa intorno al collo l'ormeggiatore scioglie dalla bitta la gomena tu navighi con gli altri passeggeri hai del sole nei capelli benché tu non lo creda in quest'autunno che è quasi inverno mentre io lontano in un'altra città guardo dai tetti salire fumi e qualche panno pendere da molli fili nemmeno riordino le cose in casa non so dove metterle non c'è un cassetto dove riparare le nostre vite lasciamo che prendano polvere e luce che nello spiadire scoprano forse nuove sfumature che guarderemo ancora con stupore grazie grazie a tutti grazie a tutti